Al quinto posto, Dinuz, con uno slogan da parcheggiare l'auto. Freno, accosto e poi sosto. Perché? C'è il sottocosto! Al quarto posto, Matteo, con il suo slogan di saggezza popolare. Niente fumo, solo arrosto! È arrivato il sottocosto! Al terzo posto, Maria Louise, con uno slogan davvero estivo. Col sottocosto, si sta freschi, fino a Ferragosto! Al secondo posto, Ilaria, con questo slogan che non ha niente da nascondere. Non stare lì nascosto! Al Carrefour c'è il sottocosto! E al primo posto, Orvi, con il suo slogan davvero esperto di economia domestica. Corri al Carrefour! C'è il sottocosto! È per tutta la settimana! Sei a posto!